Siamo arrivati a un momento un po' particolare di questa rappresentazione. Tutto questo lavoro io ho voluto dedicarlo, l'ho scritto anche nel libretto nella presentazione del libretto, al mio amico Dario Trucco, che è scomparso un anno fa, era il mio migliore amico. Con lui oltre 30 anni fa ho cominciato a raccogliere canzoni popolari, compagno di 1000 lotte ma anche di 1000 sbronze e cantate fatte in ogni angolo, con i partigiani, nelle osterie, perfino delle cabine telefoniche delle volte. Dario aveva una mamma che si chiamava Teresa Lanfranco, che era una miniera di canzoni popolari, e nel 1985 con Donata abbiamo fatto una registrazione di Teresa, l'abbiamo raccolta in una cassetta e è diventata anche un CD, ed è una raccolta di canzoni straordinarie e anche di racconti e così via. A lei dobbiamo gran parte del repertorio di ballate del canto vivo, di canzoni del maggio, eccetera, eccetera. E ogni tanto tirava fuori qualche strofetta un po' imbarazzata, così, sul filone del non senso, del doppio senso, delle allusioni. E alla fine, quando finiva di cantare una di queste strofette, arrossiva ancora, nonostante avesse già una certa età, erano passati tanti anni da quando l'aveva imparata. E allora a Teresa Lanfranco dedichiamo questo pezzo di concerto, così come abbiamo dedicato il tutto a suo figlio, facendovi ascoltare direttamente dalla sua voce una strofetta che si intitola Pare del Cucù. Per fare questo ho portato con me il CD, vediamo un po' se i nostri tecnici, anzi il nostro tecnico, l'aiuto Riccardo Pizzuto, se è pronto, fammi un segno, ok? Andiamo, Pare del Cucù di Teresa Lanfranco. Pare del cucul în beluzel, pitlu guarde piven bel. Se vedeai se sua sorella, chi l'ancora le pibela, le vestia diverse colori, pare del cucui fa l'onor. Cucu, cucu, su pataia le vola dappertutto. Vola, vola, volan la finestrella, dove che riposava la signora bella. Se vedesse sulla sorella, chi l'ancora le pibela, le vestia diversi colori, pare del cucù fa l'onor. Ciao Dario, ciao Teresa.